al Benelli di Ravenna, area di derby. La capolista Lentigione fa visita a Ravenna, uscito malconcio dalla trasferta di sabato con i Mezzolara. Arbitra la gara il signor Sacchi della sezione di Macerata, coadiuvato da un duo abruzzese rispettivamente Mainella di Lanciano e Siracusano di Sulmona. Ad aprire il match in fatto di azione in Ravenna, oggi in maglia nera, Magnanini per Saporetti, che viene tempestivamente chiuso dall'intervento di Tarantino. Al primo vero affronto il Lentigione passa. Assist di Caprioni, formato al centro dell'area di rigore, risponde presente, non tradendo l'appuntamento con la rete. Il Ravenna risponde nell'immediato a calcio piazzato. Spinosa batte, pennellando il pallone sulla testa di Antonini, scivolato precedentemente nell'area di rigore, permettendo a Formato di segnare. Il giocatore si fa così perdonare, ristabilendo la parità in campo. Il Ravenna preme sull'acceleratore, due giri di lancette più tardi troverebbe il gol del sorpasso annullato per controllo di mano ad opera di Silla, nell'occasione ammonito dal direttore di gara. Gli ospiti avrebbero l'occasione per passare nuovamente in vantaggio, ma Botti ci supera in due occasioni, prima negando a Caprioni la gioia del gol e poi speranza di gloria anche a Sanatte. A fine primo tempo il Ravenna passa, Silla questa volta stoppa la sfera regolarmente, una serpentina alla sua vincente con tanto di assist finale per la più comoda delle deviazioni vincenti a cura di Saporetti. 2-1 e vantaggio locale. Nella ripresa da punizione ci prova Macri senza fortuna. L'occasionissima per il Lentigione per il pareggio capita dagli 11 metri, ma Botti con l'aiuto del palo si salva sulla conclusione di Caprioni. Nel finale il Ravenna triplica, fa tutto il Lentigione, Boalì stoppa malamente la sfera servita lì dal proprio portiere, Guidone ringrazia e una volta penetrato in area di rigore serve all'occorrente Ambrosini la sfera del Tris. 3-1 e gloria anche per l'ex Rimini, Ravenna che riscatta la grande la partita persa a Budrio con una vittoria convincente.